Ehi Fere Dimmi con cosa mi devi scocciare oggi Ho deciso che ti voglio insegnare un po' di stunt Anche a te dato che appunto mi ammiri tanto quando lo faccio io Non è vero, non ti ho mai ammirato e sinceramente neanche mi interessa imparare Certo che ti interessa Allora, oggi ti insegno a salire con la tua motocicletta lì sopra Sei contenta? No, però dai, ormai ti do i 5 minuti di gloria quindi inizia Guarda Fere, guarda quanto sei rimasto in alto grazie ai miei stunt Wow Ti piace questa rampa? Non proprio, non proprio Ma dai ma Sei un caso perso Perché non sei efficiente, capito? Non l'hai messo bene Non sei fatta per l'istante Fai schifo E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki E io sono Stef E questo è GKM GTA 5 Siamo qui con una nuovissima challenge molto molto folle che ci è stata proposta da voi Non so come avete fatto a pensarla sinceramente ma è davvero fantastica Allora abbiamo il nostro Phantom Wedge che funzionerà come rampa Abbiamo il nostro carro armato, abbiamo Fere Niki in dei veicoli Fere Niki volerà nella rampa e io col carro armato dovrò colpirla al volo In due parole un tiro al piattello con me sopra e col carro armato Quindi non so se potranno entrare nelle Olimpiadi ma ci dovrebbero fare un pensierino Io te lo dico Secondo me si è decisamente più entusiasmante sia perché c'è un carro armato sia perché il bersaglio è Fere Niki e non un semplice piattello che non vorrei dire Allora la cosa particolare è che lo faremo con tanti veicoli perché ovviamente grandezze e velocità diverse Ovvio Implicano difficoltà diverse Quindi ci sono diversi veicoli Se riuscirò a colpirti quando utilizzerei tutti i veicoli vinco un premio Solo io Perché appunto è difficile colpire e non volare Ma scusa è difficilissimo anche mettersi bene Cioè fare bene la rampa Diviene dritta e voli Ma magari ne sbaglio qualcuna quindi se le faccio tutte giuste vinco Vuoi sapere che c'è in palio? Cosa? Una moto per fare stunt Perché? Perché voglio la moto per fare stunt e mi serve una scusa per comprarla Ti metti in palio solo le cose che piacciono a te ma ti sembra giusto? Ti sembra giusto? Io allora voglio uno yacht E certo Mi compri uno yacht Anche se è scontato costa 4 milioni e mezzo Esatto comprami uno yacht La mia moto costa poco Ho sempre desiderato uno yacht quindi adesso me lo compro Non te lo compro Fede No Fai da brava Il primo veicolo ovviamente è la macchina perché è la cosa un po' più semplice Sia da colpire per me sia per Ferri Niki per la rampa No non ne sono molto sicura Non ne sono sicuro neanche io Allora sei pronta? Allora tu da dove devi colpire scusami? Da qua Così lontano? Eh sì dai Perché poi io volo dall'altra parte scusami Certo però appunto devo stare un po' distante altrimenti che gioco è? Ma secondo te basta questa rincorsa Tu pensa al tuo E spero di sì Prova dai Visto che sei tu l'esperto stante Facciamo Non mi hai dato neanche delle indicazioni Allora devi fare così Ok Inizia a premere W Chiudi gli occhi E tu ti andrà per il meglio Muoviti vado Non mi ascolta Secondo me andrà malissimo Vai Stavo detto Non basta questa rincorsa Allora aspetta che sposto un po' il Phantom Che noio Da sempre a criticarmi guarda Te l'ho allontanato tantissimo Vai dritta Sto andando Sto andando Vai Fere Più veloce che puoi Corri E vola solo di latto Non so Mi hai preso però Beh era facile Però devi cercare di volare in alto Oh non dipende da me Io ti ho sparato perché avevo voglia di farti esplodere Guarda che è difficilissimo prenderlo così dritto Allora Aspetta che c'è un tentativo Perché in effetti anche io Con le macchine ho qualche dubbio di riuscirci Quindi un attimino che provo E ti dico se è fattibile O se è davvero complicato Volo Vedi che vola? Eh sì Non troppo però Eh vabbè Solo la moto vola tanto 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 Eh sì I veicoli sono così così Vabbè dai Allora ci riproviamo Cosa faccio? Prendo sempre una macchina E riproviamo sempre con l'auto Questa Questa Mi lasci la tua Perché ancora l'auto non è fatta Dai laterale era troppo easy Devi proprio prendere la punta perfetta Eh ma è difficile Perché lo dovresti calcolare dall'inizio Perché appena ti muovi Non riesci a prendere la punta più Noi non facciamo mai challenge semplici Dovresti averlo imparato ormai È difficile Cioè potevi darmi qualcosa più Io volevo qualcosa più semplice da fare A me piacciono le cose semplici Eh non saprei cosa farti fare E mi piace Potresti stare a guardare Non lo so Allora Tre No aspetta aspetta Mi sto mettendo dritta Calmi Vai Così dovrei riuscirci Vai Tre Due Uno Vai Non ce la farò mai Sì che ce la fai Ho appena preso un palo Ho visto Aspetta Sì Perché se non prendo la mira dell'inizio Non fa muoversi I consolini Sono calmi e tranquilli Ti stanno aspettando Quindi non avere fretta Vado Ecco te con calma Vado vado Come ci arrivo ci arrivo Ma frega nulla Dritta dai Su che ce la fai Su che ce la fai E vabbè Ma dove sei finita Questo era uno stunt perfetto Guarda Tu l'avresti mai presa la macchina lì? No E io l'ho fatto invece Ciao Non ho parole Non credo che riuscirò mai E poi mai a colpirti Perché sei minuscolissima Però Allora io non so neanche se riuscirò a prendere la rampa Te lo dico Vai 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 Senza pensarci Ce la fai Volerei tantissimo Sta per esplodere la mia moto E io ti mancherò Te lo dico Sta per esplodere Uno Ok Ti ho preso? No Dannazione Sei andato troppo in alto Per un attimo ho pensato mi prendessi Perché ho visto il missile passarmi a fianco E invece hai capito È andato subito A me l'ha gatto un palizzo Si è andata dritta Poi invece lì totalmente a destra E quindi ho dovuto improvvisare la traitoria Ti sei incastrata la moto? No si è rotta Non la posso più toccare Si è rotta Così Esatto Non è neanche esplosa Mi ha fatto il tuo veicolo Per se non l'hai distrutto Io ok Allora aspetta un attimo L'ho giusto io L'ho giusto io Ma te è inutile Fai schifo Vado Ok Vado vado dai Ce la posso fare Mi concentro Mi concentro Sì Mi concentro Prendo velocità Vado Non lo so Vado Sì Vai Dai ce la puoi fare Ok io faccio anche il fumo Così è tutto più epico Vai Vai Proprio l'esplosione attorno Vola Fede Vai Vai Eh no Di nuovo Poi ho preso il fieno Che è cemento Mi ha fatto volare Mi sei passato A fianco Ce la possiamo fare Veloce Sta per fare buio Veloce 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 Ci sei Ci sei Piano Piano Vai Ops Ho cercato di prenderti lo stesso A te sembra che mi è partita Era un po' lo carpiato Fatto di proposito Giusto No è partita solo la moto Non te ne sei accorta Sì te ne sei accorta Ho cercato di far finta di nulla Per salvare Diciamo la tua faccia No perché tanto fai la gangza Ma poi quando c'è da volare Ascolta L'importante è che vuoi la moto Tu devi prendere la moto Quindi Fatti gli affari tuoi Però era un po' Tutta rotante Era ancora più difficile Appunto Io l'ho fatta a porta Per farti il volo Ho capito Tanto manco dritta La becco E tu me la fai che rotea E certo Rendiamo la sfida più difficile Sembra giusto Tanto è facile E poi guarda Scommetto che tu non ci riusciresti A far volare solo la moto E rimanere tu lì Talento naturale Cosa che solo Ferreni Talento naturale Purtroppo Sei pronta? Sì Vado Non ti vedo nemmeno più È certo È tutto buio Non si vede? Oh Ho detto no È stato un volo Troppo brutto Non mi prenderò mai Invece mi vedo esplodere Ho sparato All'ellucina rossa Della moto Perché non ti vedevo Non sapevo dove eri Forse anzi Con le lucine rosse Riesci a capire Che è meglio dove sparare Guarda Almeno hai puntini Di segnalazione 30 minuti per fare Per fare la prima esplosione Mi sembra tutto normale Dovendo prendermi Perché è normale Sì ma non ti posso prendere Eh lo so Mi dispiace Allora adesso proviamo Un buco nero Allora devi provare a prendere La gru Che sta qui Ti devo aprire la zona Guarda No ci arriva Non ti preoccupare Ho già fatto No ho già fatto Ah ok Io ho sfondato tutto Quale? Questa gialla? Sì Ma non è proprio una gru Però va bene Ok ok La prendi e proviamo a vedere Se la gru può essere sbalzata No non viene Ma dai va a due all'ora Esatto Ma al massimo lo schiaccia Si prende il fantom E se ne va in giro Non ho idea di che cosa può succedere Allora piano Sono solo con di nuovo Le stelline di pulizia Quindi cerca di fare in fretta Perché l'ester non è disponibile Vai Fede corri Sì guarda Che bella rincorsa Corri Fede Non mi ferma più nessuno Guarda Vai Guarda che bello Ti faccio le esplosioni Mamma mia Ti ho così preso Vai Fede Non ha senso questa cosa Io te lo dico Non ha senso Vai È un momento epico Sta arrivando la polizia Non li devo far esplodere Consolini non è a rallenti Questo momento Io vado davvero A questa velocità Vai Fede Ma che c'entrava il cane Vai Che tristezza Guarda che bello Guarda Siamo appenosi E mi sono a capo Ma guarda Ti sei anche rialzata Bello Sei molto efficiente Come siamo arrivati A quattro stelle di pulizia Elicote di gente che esplode Aspetta Te lo spiego io E una gru che cerca di alzare Te lo spiego io Guarda ecco come No aspetta Devi tenerla abbassata al massimo Dovete collaborare Esatto E poi alzi Ecco qua Andatevene a casa Così fate una bella serata Vi guardate un telefilm Così vi tranquillizzate E mi hanno ucciso Come sempre Le nostre challenge Sono un fallimento Quindi improvvisiamo Adesso il tuo Steph Con la tua nuova moto Dato che No aspetta Voglio venire anch'io Sicura? Sì voglio vedere Ma sei pesante No tu sei pesante Non ti voglio E poi la moto è mia Quindi te la sto prestando Mi sembra al minimo Poterci salire prima Allora Te l'ho fatta comprare a te Solo esclusivamente Perché io non posso evocare Due veicoli personali Ok Sì l'ho capito Altrimenti mi ha salito comprata io L'obiettivo è salire Sopra l'edificio altissimo Esatto Non avevo ancora capito Sfruttando il Phantom come rampa Cosa volessi fare? Ah questo Per pochissimo Per pochissimo Eccomi Mi ha distrutto la moto No mi sono ammazzato proprio Come hai fatto? Ho sbattuto di schiena Mi sono fatto male Direi che ci possiamo fermare così Dai Cioè dopo tutti i tuoi fallimenti Mi sembra un buon momento È il momento Il video Guarda quanto volo Il video dobbiamo chiudere Dobbiamo finire Uuuuh Me l'hai visto Me l'hai visto cosa ho fatto? Io adesso ti taglio qua Sono volato Ho fatto una capriola E qui finisce il video E sono atterrato In orizzontale Sul camion E sono sceso No vabbè Perché le cose belle Le fai solo quando dobbiamo finire tutto? Sono troppo bravo Anche se io stavo mirando Tutte l'altra parte Eh ci tengo a precisare Che non era previsto Che non era previsto È una coincidenza Però è il bello dell'istante Tu cerchi di fare una cosa E te ne esci un'altra Cioè solo a chi è scarso ovviamente Eh esatto Guardalo di nuovo Steph Basta Aia Comunque dai direi Fermarci così per questo video La challenge è stata incompleta Giusto per colpa del Phantom Che sbalza troppo a poco Gli altri veicoli A parte la moto Però almeno la moto Siamo riusciti a farlo esplodere Quindi dai Direi che un 50 e 50 Secondo me non è male E credo che per fare questa challenge Servirebbe quel veicolo Che è proprio una rampa totale Adesso ve lo faccio vedere Non so se ci avete presente Qual è? Ma c'è un veicolo Che è proprio una rampa E costa tanto pure quello vero? Eh costa tutto tanto Costa 2 milioni e 4 E vabbè ma questi veicoli Te li fanno pagare Mamma mia Però vedi questa qua è proprio una rampa Sì ma non mi sembra Non ha manco le ruote Vedi? Hai mai considerato un ingorgo Nel centro una lunga Cosa sta dicendo? No scusate Io vi ho provato a leggere Ma non so cosa dice Fere ho imparato Ho imparato Guarda Ancora Guarda Fere Guarda quanto sono diventato bravo Oh mio Dio Oh mio Dio Me lo male che sei morto Perché ti avrei ammazzato io Guarda Ti avrei ammazzato io Stavo scalando tutto il palazzo No vabbè Io voglio fare i video solo sullo stunt Attenzione Anche Stef a piedi Fa lo stunt Per è che ci riesci così Se ci piace Dici un like E se è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi di altri episodi Ciao E alla prossima Ciao ciao